Insomma, noi andavamo a gioca... Do' andavate a gioca? A spiaggetta della colonia dei preti. Eccola, lo sapevo io, lo sapevo che arrivavamo qui. Io manco che non me lo sentivo, vedi? Con sta fissa ciò che di sti cazzo dei preti, di sti gruppi di preghiera che sei fissata, eccola! Don Sebastiano, che ha fatto a sto disgraziato? Ancora vivo che l'ammazzo con la mano mia! Ma non fraintendete, lasciatelo finire di parlare, ascoltatelo. Quando andavamo alla colonia, dovevamo passare per via da Piscitella, da Ricordi, doveva il Morte Roscio e il Bagnino. Era pericolosa quella strada. Quando attraversavamo, a Desiree gli ballavano le gambe, gli trepavano le gambe. Io li dovevo tenere la mano e dovevamo attraversare insieme la strada. Io avevo paura, perché tu mi hai detto poi che pure se ero piccolo dovevo fare l'uomo. Io ancora mi cago sotto. Quindi, Claudio, ti vuoi dire che ti sentivi oppresso da questa responsabilità che era troppo grande per un bambino? Ma che stai a dire? Alla spiaggia vi ci portavo sempre io. No, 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 aspetta, se non ci capivo niente. Diciamo mai le cose come stanno. Bisogna essere onesti che la dottorista qualche volta ce l'abbiamo mandata pure da soli. Però, scusa, ma io mi ricordo che c'era un bel semaforone lì e le mani appiccicose di quella lecca-lecca che si mangiava. A me mi faceva pure schifo. E quindi mi ricordo che non c'è stato il semaforo. Bene, Claudio, va benissimo. Ora da qua possiamo iniziare. Iniziare un percorso... No, no, aspetta un attimo, perché mi faccia capire. Cioè, mi fio se in pasticca per colpa da via dalla piscitella torvaglianica. No, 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 mi faccia parlare, perché qui mi pare che stiamo a perdere tempo. Soprattutto stiamo a buttando sacco dei sordi. Queste sono cazzate! Oh! Le devi buttare queste pasticca, capito o no? Te devi tanto fare, te devi trovare il lavoro, devi andare a lavorare! Stai a perdere un altro treno! Direi a fare i coglioni, trovate una donna! No, io me ne vado, perché... Ma te rendi conto? Io non c'è sto a questa cosa. Questa cosa ci sta a pià per culo a tutti quanti. No, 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 io non c'è casco a questa cosa. Scusate, abbiate pazienza. E lecca, lecca, la piscitella, la piscitella. Ma che cazzo? Ma che cazzo? Ma che cazzo? Felicità! Taratatatà!